Bilancio in rosso per l'Ulss 7 e Pedemontana, il 2018 chiude in perdita, ma i conti, assicura il commissario Bortolo Simoni, sono sotto controllo. Dipende tutto dal project financing dell'ospedale di Sant'Orso. Pagare il capitale del project, gli interessi del project e la gestione dei servizi legati a questo nuovo ospedale ha fatto crescere in modo strutturale di circa 18 milioni di anni i costi dell'azienda. Sono dunque i maggiori costi derivanti dalla costruzione del nuovo nosocomio a portare il bilancio dell'Ulss Pedemontana in negativo. Una perdita di circa 18 milioni di euro che puntualmente si presenta di anno in anno a partire dal 2012, quando ancora era azienda sanitaria numero 4. Ma per avere il dato definitivo bisognerà aspettare la chiusura contabile dell'anno con i correttivi che non sono ancora stati registrati. E questa è la ultima voce vera nostra che abbiamo, uno step ancora successivo. Ok, quindi in realtà siamo intorno a meno 20. Sì. Un dato che esce naturalmente dalla differenza tra entrate e uscite dell'azienda sanitaria, con un bilancio che movimenta circa 650 milioni di euro l'anno. 580 arrivano dal Fondo Sanitario Regionale. La quota capitaria, i finanziamenti a funzione e la specificità territoriale. Poi ci sono i ticket, i soldi in arrivo dal Ministero ed altre voci che portano il totale delle entrate appunto a 650 milioni. Le spese invece sono ripartite per circa il 30% per il personale. Ci sono poi i farmaci, le protesi, la quota per le case di riposo e per i pazienti che emigrano verso altre ulse. Tirando le somme del complesso elenco di numeri, ne esce appunto il disavanzo di circa 18 milioni sul quale interviene la Regione. L'azienda fa parte della holding regionale e ci è stato riconosciuto ogni anno questo deficit e quindi ci è stato ripianato. Per cui diciamo che per il cittadino risulta indifferente guardare il bilancio. Il cittadino secondo me deve essere più attento alla qualità del servizio che gli offriamo. Il cittadino risulta indifferente guardare il servizio che gli offriamo.